Bambini esco un attimo fuori, Giussi tu scrivi nome alla lavagna di chi parla Ma siete invidiosi? Com'è in New York? Ma chi non sta zitto lo scrivo sulla lavagna Ho visto Giussi stai parlando Ma non è vero stavo solo bevendo Francesca ti piace ancora Giuseppe? Sì stiamo insieme Ma non è giusto io la dico alla merda Mario per dieci Tu hai parlato dieci volte per dieci Francesca sto per scrivere Ti do tutte le mie Barbie Va bene Sto per scrivere Vero Alessio non sta più parlando Ti cancello Ora me la vedo io brava Giussi Ma io non ho parlato Ti vedo io